Marco Marte e Comunico, Polizia Ciclore in macchina, Filoseta Tantetti, Fibro Dramu, Fabiano Tomas, Fiorani e Corbologi. Ce la faccio, ce la faccio, seguiamoci con tranquillità. Ce la faccio, ce la faccio, seguiamoci con tranquillità. Ce la faccio, seguiamoci con tranquillità. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.